Una è tra le prime 4 della graduatoria, l'altra oscilla a metà classifica. Amici di Fanner, buonasera dal Circolo Sportivo Sport City. Sta per iniziare l'11ª giornata di Serie A della Lega Calcio a 8. In campo con la maglia bianca la Roma Calcio 8 GSA, che occupa il 4° posto della classifica con 19 punti. In maglia verde l'Italia Calcio invece con 11 punti occupa il 9° posto in classifica. Sbagliato, può ripartire velocemente l'Italia in contropiede, pallone scaricato sulla sinistra, addomesticato, il tiro e il palo colpito dall'Italia Calcio. Era stato battuto Coletti, sfortunata qui la formazione in maglia verde che ha provato il tiro con il solito Severini. Fisicamente la formazione che quest'oggi indossa la maglia verde, ma sicuramente uno dei migliori è stato proprio il numero 22, colui che ha colpito il palo qualche istante fa. Qui la girata, arriva il destro al 5° minuto di gara. Roma Calcio 8 GSA che si porta in vantaggio dopo il predominio iniziale dell'Italia Calcio. Si sblocca quindi la partita al 5° minuto di gioco. Roma Calcio 8 che passa in vantaggio con un grandissimo gol di Liotti. Ciocchetti a campo per avanzare il numero 19, ancora Ciocchetti, finta il tiro, il pallone passa e poi è bravissimo con i piedi Coletti. Succi contro tutti, prova a fare tutto da solo, se ne va il numero 9, la conclusione, fatto tutto bene qui. Il numero 9 con la maglia bianca non è riuscito a segnare, che però non riesce ad avere la meglio contro due ragazzi in maglia verde. Pallone alzato, prova a girarsi De Francesco, ancora l'ottima risposta di Coletti. Quando siamo giunti al 17° minuto di gara, l'Italia che recupera il pallone, Severini al limite dell'area, il destro tra le braccia di Coletti. Ciocchetti, ancora Del Genio, allargato il pallone per Severini che tira in porta, è bravissimo ancora Coletti a finire giù e ad evitare il gol del pareggio. Severini potrebbe anche calciare da lì, va Severini, Coletti in due tempi. Severini, tiro di Severini, Coletti con qualche difficoltà, sfera che resta lì, arriva il gol dell'Italia Calcio che pareggia i conti. Errore di Coletti, era stato perfetto nei primi 40 minuti di partita, ha sbagliato qui l'estremo difensore, è arrivato il tapin vincente all'Italia Calcio che quindi ribalta il risultato e si riporta sul 1-1. La rete è arrivata puntuale del numero 28 Alessandro Del Genio. Feola si gira, salta De Francesco, ancora Feola, va con il destro, Simone Feola, 2-1, Roma Calcio 8 GSA che si risveglia dopo aver preso il gol dell'1-1. Qui ci pensa Simone Feola a riportare in avanti i suoi, 2-1. Quando mancano 120 secondi al termine, l'Italia che prova ad agguantare il pareggio, battuto il calcio d'angolo, palla che resta lì. Arriva la rete del 2-2 all'Italia Calcio 8 che quindi trova il gol del pareggio a pochi istanti dal termine con il gol del più inaspettato Marco Carloni. Severini, schema che non si concretizza, fuori per De Francesco che va con il destro, ma c'è stata la deviazione di uno straordinario Coletti in corner.